Sì, mi sono smagrito un po', ma signor questi mi stanno a far palestra tutti i giorni, ma che vogliono questi? Sono solo la matriciana, solo la matriciana, a me meno male, se sta a portare il collo a presso, dove vuoi portarlo? Ma sei frucio? Lo sapevo, questo è amico mio, ieri sera siamo stati alla mucca pazza a Roma, gli piace pure a lui, mica solo a me. Inamo, forza un po', mi vengo! Inamo, sorcini, dalle, dalle che non v'ho visto ballare per niente, soprattutto la signora, dalle, inamo, che dalle? Faccio il peggio, un altro in peggio, andiamo col trenino, vai! Faccio il peggio, un altro inizio, e non v'ho visto ballare per niente, perché non v'ho visto ballare per niente, perché non v'ho visto ballare per niente. E i piedi di voi, io penso desideri, speranze, confessione e strada. E io, a me, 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 a me. Seguimi, a solo la notte, il cristallo, l'onibità. E io, a me, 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 a me. E io anche dalle, in FX bollare per niente, perché non v'ho visto ballare per niente. E io, a me, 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 a me. Il mio vento è un pleno, di non due odi sai, no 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 no, che bello, da me il bacchera, il mio vento è un po' io, di non due odi sai, meno del mondo si sa, ambo un pezzo, e ciao. L'ho sparrito un giorno e il mio cibo, il cibo vola senza di me, nell'anima tua che io cerco, io solo sono più di te, l'arco di un avuroio, farò di te un mare oppure un re, sono io la chiave dei tuoi problemi, guarisco le tue mani, vai! Il mio vento è un po' io, di non due odi sai, no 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 no! un'altra identità il mario del tuo inferno mi distratto e non ti do seguimi seguimi scuome a base mettimi il triangolo davidendo davidendo aspetta, approccio andiamo con sto triangolo allora torniamo che fa questo momento sei l'indirizzo ce l'ho dopo la fotografia non è un problema mi telefonerò ma riuscire a fare una fila allora se dice fila allora alla fine dai il trenino bravo forza un po' ora che devo chiamare la sicurezza dovevo fare una fila una fila fanno il spazio e dopo mi dirà che maschio sei lui mio come vai dai porta al tuo col te è pronto il suo nome mi spiega il tuo amore io volevo incontrarti da sola semmai mentre lui lui chi è? lui chi è? lui chi è? lui cos'è? la sorella del triorescano vai amatela questo forza ballalo lui chi è? lui cos'è? lui cos'è? è distratto ma in centro le notte oh già ne la fa più aspettavo lo sai non raccoglio più normale non vuole più ma di no oh oh questo ma basta ragazzi ci c'eri carculo no con me grazie Renato per la pazienza che hai da uso grazie Renato lo solito non è facile ma che lavori ma che lavori va a scottex? ma che sei il paratore dell'apparatore che fa pubblicità da scottex? allora Renato mi dispiace scusami se ti ho portato però i mortacci due tecniche sei tua e purtroppo grazie per questo incontro facciamo un applauso a Renato un applauso anche a Saverio che ha cacciato per far venire un sacco di soldi sapete dove sei? questo costa da Roma costa com'hai fatto ad ingaggiarlo? sapete? conosciamo altri ricchioni ah ecco e c'era il collegamento? a Saverio ma qua andate tutti a Roma gay pride andate? a Saverio punto ho detto eh questi se vengono a Roma si incula nessuno no facciamo un applauso grazie grazie Renato grazie grazie ai DJ allora tutti in pista allora rimanete al centro io sarò ora voglio entrare un po' la situazione andremo a fare qualcosa proprio in piedi dove andate? ma che sedete? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie.